Continuiamo a parlare in amore, perché qual è la prima cosa dell'amore? Qual è il giudice? Cioè nell'amore la cosa fondamentale qual è? Qual è il giudice? Trovarlo! Esatto! Chi ha mai fatto? Qual è il giudice? Ma una volta trovato, nel rossaccio, nel rossaccio, nel rossaccio, nel rossaccio, nel rossaccio, che fai? E nell'ambito della tenuta? La fiducia, la goglia, tu sei un tipo antidarte, Io sono affidabilissimo Senta vero, nonostante le donne Nonostante le donne Tu hai lavorato con la Bellucci Io ho lavorato con la Bellucci, ma così Mani legate Ma c'è una scena a lento, però Non ero io Su questo tema così delicato, la fiducia e l'amore E' arrivata quando lo figuro Allora, questo tema così delicato alla fiducia abbiamo composto un brano che si chiama proprio Mi fido di te Sentiamolo, è importante Mi fido di te Perché se fornitarti nella notte Mi fido di te Ti spegni il cellulare per il Signore Mi fido di te Quando mi chiami Salvatore Mi fido di te Ma io mi chiamo Antoine Giulio Mi fido di te Quando vai a cena da tua nonna Mi fido di te Esci con i pantaloni Ma torni con la gota Mi fido di te Quando sarà la via Mi fido di te Mi fido di te Mi fido di te O te che graffi sotto il corpo Mi fido di te Perché tutto non era molto Mi fido di te Se tutti ti salutano lo stadio Mi fido di te Se ti fanno senti che ho la radio Mi fido di te Se ci sta un uomo nell'armato Mi fido di te Anche se stai girando un video Poi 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 Poi